Ciao a tutti, sono la dottoressa Maria Teresa e bentornati a tutti. Oggi vi voglio parlare di una cosa che io adoro ed è la tossina botulinica, ma ve ne voglio parlare in una maniera un po' differente da quella che è l'uso normale, e cioè le applicazioni che questo farmaco può avere anche in ambito odontoiatrico. Io infatti nasco come un odontoiatra e da 10 anni mi occupo prevalentemente di medicina estetica. Perché vi dico questo? Perché molto spesso ci sono degli inestetismi, tipo il sorriso gengivale, che mina molto l'autostima della persona e quasi sempre questi pazienti accettano malvolentieri di sottoporsi a dei trattamenti odontoiatrici o chirurgici importanti. Ecco allora che la tossina botulinica, proprio lei, anche se in questi casi devo dirvi che l'uso del farmaco è off-label. Cosa significa? Significa che il medico utilizza una sostanza autorizzata, quindi sicuramente un farmaco, ma al di fuori di quella che è l'indicazione e la dose consigliata. Quindi il medico si assume la responsabilità di quello che fa, pur utilizzando un farmaco sicuro, e deve avere il consenso del paziente. Quindi il paziente deve essere rigorosamente informato su tutti gli esiti che possono derivare da un uso, diciamo così, al di fuori di quello che è la normativa. Ecco allora, come vi dicevo, che è sufficiente fare 2 piccole punturine ai lati del naso proprio per fare in modo che l'esposizione gengivale sia meno evidente, perché riusciamo ad ottenere un allungamento del labbro che, se in alcuni casi è molto sottile, essendo dei medici estetici, possiamo anche migliorare con un filler di acido ialuronico. Un altro uso interessantissimo è quello che noi usiamo quando abbiamo queste persone che hanno una muscolatura masticatoria molto evidente e che spesso hanno anche dei disturbi di tipo disfunzionale, ma anche dei dolori a livello articolare. Ecco allora che, se abbiamo a disposizione questo farmaco e sappiamo come usarlo vuol dire che conosciamo esattamente sia le dosi che i siti in cui noi dobbiamo inocularlo. Questo fa sì che, oltre a ridurre l'iperattività della muscolatura, otteniamo un altro effetto straordinario, che è quello proprio di addolcire e ricontornare tutto l'angolo mandibolare. E spero con questi piccole notizie di avervi dato qualche cosa in più e aver stimolato la vostra curiosità. E con questo spero di rivedervi al nostro prossimo appuntamento. Ciao a tutti e buona estate!